I liberi sestresi cercano il pronto riscatto dopo la sconfitta di settimana scorsa a Masone, che ha lasciato qualche strascico in chiave disciplinare. Sono infatti assenti gli squalificati Alessandro Marcenaro e Domi. Al contrario, le cavallette cercano la continuità dopo il successo interno su Lampi. Schieramenti abbottonatissimi nelle prime battute, allora Leto sceglie il tracciante a lunga gittata dalla distanza, accompagnato sopra la traversa dallo sguardo di Balbi. I liberi sestresi cercano di alzare la pressione e soltanto 5 minuti dopo il piazzato di Disanto aggira la barriera, cozzando sulla base del montante. Un minuto dopo la mezz'ora però gli uomini di Vacca mettono la freccia con un'idea mancina di Piscitelli che circumnaviga la linea difensiva ospite. Facile il tap-in sotto misura per Curabba. Al 35esimo l'episodio che potrebbe mettere definitivamente sulla corsia di sorpasso i padroni di casa, con Disanto che sfrutta un blackout difensivo e nel tentativo di saltare in lob Balbi viene toccato dal portiere. Rosso diretto per l'estremo difensore, ma la battuta di Disanto dagli 11 metri spiazza il neoentrato Curotto con la sfera che però gioca a far la sponda con il palo. Cavallette ancora in gara. Nel recupero Piscitelli ha spazio per cercare il mancino, facendo fare bella figura a Curotto. 3 giri di lancetta nella ripresa filmata e montata da Enrico Figus, con Marcenaro che cuce per la testa di Disanto che riesce ad eludere la sorveglianza mettendo alle spalle di Curotto. I titoli di coda arrivano già al 16esimo con il pacchiano errore di Curotto su un'innocua conclusione di Disanto. Troppo facile per Curabba siglare la personale doppietta. E ancora il centrocampista pochi minuti dopo al 23esimo a siglare il 4-0 definitivo, addomesticando palla, cercando e soprattutto trovando l'Eurogol con questo destro telecomandato. I liberi sestresi con questo rotondo successo nello scontro diretto irrompono nella zona calda della classifica. Le cavallette invece vengono scavalcate al termine di un match al netto della precoce inferiorità numerica, giocato con il freno a mano tirato.